Ciao mondo, mi trovo in uno dei posti più aridi e secchi al mondo. Questa è la Valle della Morte, la Death Valley tra il Nevada e la California, nella strada tra Las Vegas verso San Francisco. Come ogni valle desertica che si rispetti, anche nella Death Valley ci sono le bellissime dune di sabbia. Camminare nella più completa desolazione, però nonostante questo un'immagine molto di libertà anche questa, perché spazi immensi e sconfinati. Questo invece è il Sequoia National Park, uno dei parchi più belli che danno l'accesso alla California. Guardate questi tronchi. Sono davvero giganteschi questi alberi. Questi alberi possono raggiungere fino ai 30-40 metri di altezza. È il caso del generale Sherman, l'albero più grande al mondo. 33 metri di circonferenza del tronco e circa 2200 anni di anzianità. Questo dietro di me è il generale Sherman. Eccomi in mezzo a due sequoie giganti e da questo incredibile spettacolo della natura vi saluto perché la prossima destinazione è finalmente la vera California, San Francisco. Dopo aver attraversato tutta l'America, ritrovo l'Oceano Pacifico. No, stavolta non lo attraverserò a tornare, adesso vado giù a sud. Questa nel frattempo è la spiaggia di San Francisco. Ciao mondo, finalmente sono arrivato in California. Questa è la mia amata San Francisco. Oggi sono nel quartiere più alternativo, quello dove è nata un po' la rivoluzione dei fili dei fiori. E vabbè, oggi ha perso molto il suo fascino. Qui sono nel famosissimo Pier 39, ovvero il Molo 39 di San Francisco, trasformato in una promenade di negozi e ristoranti, bar. San Francisco è famosissima per le sue case vittoriane bellissime e ovviamente anche per i suoi sali e scendi. Una delle strade più famose di San Francisco. Adesso vi porto su Lombard Street. L'esperienza irrinunciabile di San Francisco è fare un giro sui famosi cable car, questi tram aperti che attraversano la città downtown, bellissimo.
per farlo diverso facciamo i nostri. Ed eccolo il simbolo di San Francisco, ovvero il Golden Gate Bridge, un ponte che è simbolo anche della stessa America,